Andiamo a vedere sta Defran, allora I Fnatic hanno detto che mettono in palio una jersey dei Fnatic del 2021 Datemi un secondo Abbiamo scritto delle cose, ok Sta per iniziare la challenge, datemi un secondo Guarda che cazzo è grosso Ok C'è il codice in alto della mappa 05785410927 Ok, già iniziamo male Ok Un livello fatto Ah ormai sono diventato un esperto No, questo non si fa correndo Ok, ora si inizia con lo sclero Comunque lo fanno apposta a farmi fare le Defran Perché sanno che io le odio Ok Ok Oh no Oh no Oh no Questo no Questa è cattiveria No, questa è cattiveria Fnatic, questa è cattiveria Fare queste cose Farmi fare queste cose Non lo poteva fare in mundo questa roba invece di farmi Ok No, cos'è questa roba? Eh, armati di tanta pazienza Sennò qua volano le madonna Fnatic, vado ai G2 Eh, se mi continua da far fare queste cose Ok Usa questo Ma? Che cazzo è sta roba? Perché non corre l'omino? Ma porca puttana! Ma porca! Aspetta, forse la baggo questa Forse la baggo Non mi chiedete come ho fatto a sopravvivere Uh Eh no però! Quella l'ho fatta a culo ragazzi Non lo so nemmeno come cazzo ho fatto Dai mi insegno Che furti? Dico a bene andrò a comprare un calendario Per i santi che tirerò oggi Ma che furti? Ma che è? No ma non è possibile I hate you guys Ma è la fisore Alla finita Giorgio Sono tornato Eh a me dicono che potrebbe essere una scusa quella del pc per non sottoporsi all'1v1 Ma quando mai? Poi sono andata a premere pulsante e mi dava tutti errori a scheda madre e stavo impazzendo Quasi dice che chi si astiene dalla lotta è una mignotta, ricorderei Welcome to the MD Battlerine MD and Magame X Sting up to bring you some of the most fun game modes for the credit best to offer Perfetto, sono tornato per darti il cazzo Pezzo di merda T2 di bastono Tiè, ho iniziato pure dopo 1-1 Ok, non funziona sta roba Ma cazzo che... Ah bro, fammi un po' a quickscope, no? Vediamo se con un cecchino sei forte o come sei forte sul corpo Ti sento, bello mio? Ricordate che c'è la terza persona qui Oh, dove sei caro Giorgio? Come sei Giorgio? Sono qui Quello che ti sta giocando Dove cazzo stai camperando, bidone? Sono un camper Chi è là? Ti ho sentito Ti vedo Giorgio Quell'arma non va bene Ho capito, ma quel gioca con l'automatica Sta facendo... Ma che con l'automatica? Una pistola a colpo singolo Ma non posso... Non posso cambiare la disposizione delle armi? Eh no, non puoi caro Non puoi Ma scusa, ma tu dove spawni ora? Bro Sì? No, sto lagà Sto lagà bro, sto giaduto su me stesso È una scusa È palesemente una scusa È palesemente una scusa Giorgio, vi scena un po' È palesemente una scusa Ok, ok Dovrei aver fixato... Ok, ho fixato tutto Ho fixato tutto Ok, ok, ci sono Ci sono Dovrei aver fixato ragazzi Ok, ok, ok Ok, Fnatic Ragazzi, spandi Fnatic Per favore ragazzi Dario, stavi laggando, no? Come no? Che ci fai lì, Dario? Giorgio, però non mi... Oh, mi incazzo, eh Dove sei? Dario, che cosa stai facendo là? T'ho visto, t'ho visto Non t'ho visto? Vieni qua, fammi vedere, no? Fammi il quarto, fammi il quarto Oddio, bro L'hai sentito, eh? Non mi hai mai chittato Non mi hai mai chittato, da Mi dispiace Vabbè, vabbè, vabbè È la sensibilità del ma È la sensibilità del ma Ora mi vendicherò Per avermi fatto fare la defra 30 a 0 Mai, porco zio Piuttosto Ti sta curando Ma che c'è cura questo? Ah, ci sono le cure anche Ok, non lo sapevo Che caro Grazie, grazie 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 lobby spaceman Grazie, grazie, grazie Grazie, grazie black Vabbè, vabbè Ah, vabbè, l'ho sentito, l'ho sentito Quanto stiamo, ragazzi? Come cazzo? Scappa, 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 Dario Cori, corri Non me corre Darietto, vieni qua, Darietto Ora ti faccio sentire Sei nel mio mondo, Dario Benvenuto Vabbè, vabbè Uno, uno, uno Io, io, io Accetta, accetta Accetta, guarda che Dopo la sconfitta C'è sempre la risalita Ricordatelo Mi si è ritorno il pc Non mi si romperanno anche le palle Molto potente Me ne vado Non mi corre, non mi corre Gio, Gio, Gio Ho dei problemi Corri, qua Ci dà una nuova, eh Perché è la corsa automatica Mi sa Sì, vabbè, ma come fa a sentire Questo ci vinta, ragazzi Oh, ma questo Te l'hai preso Te l'hai preso 5-0 In alto a destra Stai attento Stai attento Stai attento Stai attento Stai a campere là C'è l'angola a destra Io c'ho l'angola a sinistra Oh, senti Se sto gioco L'hanno fatto con i destri Non è colpa mia Allora Mi è qua, pezzo di merda Vabbè, vabbè C'è ragione lui C'è ragione lui Che devo facci, raga Gli ho tirato un sacerdale Ma non è morto Oh Boom, boom, boom Ti è piaciuto questo metto 8, eh Ti è piaciuto questo metto 8, eh Adesso ho parato No, non mi è entrato manco un HS Non mi è entrato Eh, bro, bro Devi mirare la testa, bro Devi mirare la testa Andati ti hanno tossato Quando mi una push Fammi vedere come scarelli Oh, sono bloccato di nuovo È bloccato? Non è vero, è una finta È una finta, è una finta No, no No, sono bloccato Ma che cazzo è? Ci sono Non è entrato i gol Ah, perché ho vinto Però hai vinto quella con i cecchini Te lo devo dare questa Hai vinto quella con i cecchini Conoscendolo, Giorgio, ragazzi Cerca di trovare i pick I pick all'account Mi sta guardando, ragazzi Mi sta guardando la live Mi sta guardando la live Oh, ma ha visto Mi show Oh, che cazzo è? Ah, headshot, b***h Va bene, va bene, va bene Ci stiamo, ci stiamo, ci stiamo Mia Warzone Oh, ma sta sentendo Giorgio, sta sentendo Mio Opera, opera Bella No Sì Sì, c'è una scavola Mi c'è chi non ora pure a me, porco tu Vieni, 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 vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni No, no, guarda No, Giorgio, me stavo sbagliato Aspetta, aspetta No, mi partì il colpo Cazzo Ma io sto ancora a ricaricare Sto cicchione Merda Dai, cazzo Mi partì dalla musica Per sbaglio Giorgio cerca di fare il salto della vita Ancora la base per saltare sopra Un redd7 del coso si sposta Sista Lo vede? Tra un movimento Che fraccato Che fraccato A casa A casa A casa A casa A casa Vai a casa Vai a casa No, sta pure scadendo il tempo Madonna mia Madonna mia Oddio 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 Oddio